Il rago del coro è naturata, la notte ti passai con tanto più Senti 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 Viva! Sette soli! Sette soli! Ia! Ambe, che continuano la lotta violenta, senza tregua, assodendo le sembianze di animali feroci. Invidia! Ia! Apro gli occhi cuciti, sorgetti, brancolano il buio della loro contata. Ia! Ia! Sedute con le carte preste e la testativa, in posizione fetale, ambientati dal nulla. Ia! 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 Strisciano a te, consumano le mani fino a sanguinare raccogliendo la loro stessa polvere. Ia! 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 si sparano da soli raserando le loro carni vivono nel dolore e nel dolore nasce a fondo nei propri corpi di ragnare l'usulia servi del loro corpo e delle loro funzioni non hanno pace e strisciano come servi senza soli senza soli senza soli senza soli senza soli e via via acima avarice super dura russuna russuna Nel pezzo del camminio dei nostri libri mi ritrovai per una serposto scura Marchetti Marchetti ce l'abbiamo fatto hanno immaginato l'inferno Marchetti è una serposta Loro hanno immaginato veramente, ira, invidia, vicina, gomma, superbe, sì, hanno capito che forse l'inferno lo stiamo vivendo. E guardate adesso, libri aperti, occhi attenti, li abbiamo ricordati da te, li abbiamo ricordati qui, in questa scuola. E rivedo probabilmente quella forma, quei ragazzi, i miei ragazzi, sempre, sempre, solo, sempre, sempre, solo, sempre, sempre, solo, sempre. Grazie. Grazie. Grazie.